bellissimo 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 L'erlo? No, no Sucinetta? No, non mi serve di più Ritilatore No, madre Ritilatore Penna? No! A te dilla? A te dilla? La teppa non doveva dirlo! A te dilla! Tre giorni a dillo non dillo, a dillo non dillo la teppa! L'altro giorno in Roma io ho fatto pipetta! No! Zitto! Io ho giurato, ma io non vincio pipetta! Vedi il balsamo dei tigre, vedi il balsamo dei tigre! Vedi il balsamo dei tigre! Voi dobbiamo riprendere tutto! La rifavano? No! Da un pezzo! Da un pezzo! Non dire quella cosa! Senza pipetta! E' un'impressione propria! Ma saldo? No, grazie! Faccio volendo? No, grazie! Consentati! No, basta! Ti ho detto no, non mi serve nulla! Grazie! Ma tu? No, grazie! E no! Ti ho detto no! E dai! Non mi serve niente! Dalla Cina con Flore! Al cinema!